Sinistra 6, destra 5 per più 50, stai destro per sinistra 4, chiude corda, tieni 4, chiude corda, tieni in destra 5, apre, 5, apre per destra 3, tieni in sinistra 4, ritarda molto, apre sinistra 4, ritarda molto, apre 80 destri, ritarda molto, apre 80 destri, in sinistra 5, si ora apre, 5, si ora apre, 50, in ritarda destra 4, apre, destra 4, apre, questa 80, schiora bene, sinistra 6, attento subito corda per destra 5 meno, attento subito corda per destra 5 meno, in destra 6 piena, 6 piena è 50, in sinistra 5 più più, veloce, doppia apre molto, doppia apre molto, 50, schicanna sinistra, destra sinistra in sinistra 6 piena, 80, in schicanna stai sinistro, destra sinistra destra, in sinistra 5 meno meno, tieni dopo 5 meno meno, tieni dopo, in destra 5 più più corda subito, 5 più corda subito è 50, stai destro per sinistra 4 chiude, corda tieni, in destra 5 apre, 5 apre, è questa per, destra 3 tieni, in sinistra 4 ritarda molto, apre, 4 ritarda molto, apre, bene questa eh, 80 destri, sinistra 5, si ora apre, 5 si ora apre, 50, in ritarda destra 4 apre, 4 apre, è questa 80, in sfiora sinistra 6 attento subito, corda per destra 5 meno, attento subito corda per destra 5 meno, in destra 6 piena, 6 piena eh, 50, sinistra 5 più destra larga dopo, destra larga dopo, è 50, in sinistra 6, bene per 10 e 6, in inversione sinistra larga dopo, inversione sinistra larga dopo, 80, stai sinistro bene, in sfiora destra 5 meno, e sinistra 6 apre, 80, in destra 5 più e subito, destra 4 sfiora, e sinistra 6 apre, 6 apre, è la sinistra, 80, in inversione sinistra, eccola, 50, destra 4 più più, larga dopo, forze leva, 4 più più, larga dopo, forze leva, 80, inversione sinistra, bene via, e subito destra 5, in destra 5 meno meno, stretta, si va in pista eh, 5 meno meno, stretta, eccola eh, 50, sinistra 4 più più, in sinistra 5 più, 4 più più, 5 più eh, in sinistra 6, lunga lunga, in sinistra 5 più, più sfiora, 5 più più sfiora, e destra 6 meno tieni, e subito chicane, sinistra, destra, sinistra, 200, in chicane entra sinistra, destra, sinistra, destra, in destra 6 piena, stai sinistra, chiude, chiude, per chicane, destra, sinistra, destra, per chicane destra, sinistra, destra, 200, stai sinistro per chicane destra, sinistra, destra, in destra 4 sfiora, apre molto, 4 sfiora, apre molto, 200, in stai destra, per ritardo a sinistra, 5, apre, 5 apre, è questa, 5 apre, 200, stai sinistro e chicane destra, sinistra, destra, in sinistra, 6, chiude, chiude, 5 apre veloce, 6, chiude, chiude, 5 apre veloce, 200, Stai sinistro E Shikan Destra Sinistra Destra Stai destro nel finale Sinistra Destra Sinistra In Sinistra 5 più Sfiora subito In destra 6 sfiora In sinistra 6 sfiora In destra 6 piena Tuo 80 Sinistra 5 più più veloce Corda subito Tuo 5 più veloce Corda subito Tuo è 150 In destra 6 Sfiora subito In sinistra 5 meno Corda subito Dopo vai apre Corda subito Dopo vai apre 200 Destra 5 meno Apre 5 meno apre 200 sinistri Shikan Destra Sinistra Destra 200 200 In Shikan Destra Sinistra Destra E sinistra 2 più Più Chiude Chiude 5 meno Sfiora dopo pieni Sfiora dopo pieni In destra 6 200 Destra 6 eh 200 Shikan E qui ci siamo Stiamo nel corso Vai Vai Sinistra Destra Sinistra In destra 6 Piena Stai sinistro Chiude Chiude Sei piena Stai sinistro Chiude Chiude Piena Stai sinistro Chiude Chiude In Shikan Destra Sinistra Destra 200 Stai sinistro Per Shikan Destra Sinistra Destra Occhio bandiera gialla Destra Sinistra Destra In destra 4 Sfiora Apre molto 4 Sfiora Apre molto 200 In Stai Destro Per Sinistra 5 Ritarda Apre 5 Ritarda Apre Armandino 200 Stai sinistro Per Shikan Destra Sinistra Destra In sinistra 6 Chiude Chiude 5 Apre veloce 6 Chiude Chiude 5 Apre veloce 200 Stai destro A fine In Shikan Sinistra Destra E sinistra Eh Shikan Sinistra Destra E sinistra In sinistra 5 Più Sfiora Subito Vieni via 5 Più Sfiora Subito In destra 6 Sfiora Via In sinistra 6 Sfiora In destra 6 Piena Tua 6 Piena Tua E 80 In sinistra 5 Più Veloce Corda Subito Tua Corda Subito Tua 150 In destra 6 Sfiora Subito E sinistra 5 Meno Corda Subito Dopo Vai Apre Corda Subito Dopo Vai Apre 200 In destra 5 Meno Apre Via 5 Meno Apre 200 Sinistri In Shikan Destra Sinistra Destra Via Destra Sinistra Destra 200 Shikan Destra Sinistra Destra E sinistra 5 Più Doppia Chiude Chiude 5 Meno Sfiora Dopo Tieni Chiude Chiude In destra 6 Chiude Chiude 5 Meno In destra 6 Via 200 Shikan Entra Sinistra Destra Sinistra In Shikan Destra Sinistra Destra In Destra 6 Piena Stai Sinistro Chiude Chiude Sei piena Stai Sinistro Chiude Chiude Per Shikan Destra Sinistra Destra 200 Shikan 200 Poi Stai Sinistro Shikan Ancora Destra Sinistra Destra In Destra 4 Sfiora Apre Molto 4 Sfiora Apre Molto 200 Stai Destro Per Sinistra 5 Ritarda Apre 5 Ritarda Apre Via 200 Stai Sinistro Per Shikan Destra Sinistra Destra In Sinistra 6 6 Sfiora Ancora In Destra 6 Piena Tua 6 Piena Tua Fammela Bene Questa E Oioi In Sinistra 5 Veloce Corda Subito Tua Corda Subito Tua 150 In Destra 6 Sfiora Subito E Sinistra 5 Meno Corda Subito Dopo Vai Apre Corda Subito Dopo Vai Apre 200 200 In Destra 5 Meno Apre Via 5 Meno Apre 200 Sinistri In Shikan Destra Sinistra Destra 200 Shikan Destra Sinistra Destra Via Laggiù Destra Sinistra Destra In Sinistra 5 Più Doppia Chiude Chiude 5 Meno Sfiora Dopo Tieni Chiude 5 2 Meno Sfiora Dopo Tieni 5 Meno Sfiora Dopo Tieni In Destra 6 200 In Destra 6 200 Via In Shikan Entra Destra Sinistra Destra 200 Shikan Destra Sinistra Destra Bravo Via In Destra 6 Piena Dai Sinistro Chiude Chiude 6 Piena Stai sinistro Chiude Chiude Per Chiude Chiude Per Shikan Destra Sinistra Destra Bravo Armandino Via 200 Stai sinistro Per Shikan Ancora Ancora Destra Sinistra Destra In Destra 6 Sfiora Apre Molto 6 Sfiora Apre Molto 6 Sfiora Apre Molto In Stai Destro Per Sinistra 5 Apre Raggiù 5 Apre 200 5 Apre 200 Stai Sinistro Per Shikan Destra Sinistra Destra In Sinistra 6 Chiude Chiude 5 Apre Veloce 6 Chiude Chiude 5 Apre Veloce 200 Via 200 Stai Destro A fine In Shikan Sinistra Destra Sinistra In Sinistra 5 Sfiora Subito Sinistra 5 Sfiora Subito In Destra 6 Sfiora In Destra 6 Sfiora In Sinistra 6 Sfiora In Destra 6 Piena Tua 80 In Sinistra 5 Veloce Corda Subito Tua Corda Subito Tua 150 Ora Sorte Ora Si esce Armandino In Destra 6 Sfiora Subito Sinistra 5 Meno Corda Subito Dopo Apre Vai 100 Ora Si esce 100 In Molto Attento Destra 4 Chiude Dopo A fine Si esce Dopo A fine Chiude Dopo A fine Bene 4 Bravo Buona